Sono Chris Elisabel, ho 25 anni e abito a Venezia. Sono Carolina, ho 48 anni e mezzo e sono in Napoli. Abito a Verona, a Milano e a Venezia e dappertutto, perché ho case in giro per il mondo. Io abito a Napoli, però vado a Marano, vado a Pozzuolo, vado a Marano, dipende perché ogni di me sembra lo sfrotto. Mi alzo e mi faccio coccolare facendomi portare la colazione a letto. Appena sono con noi la mattina, con il tuo marito mi ha detto, e mi vuole chi ti porto il nuovo a fin di me mi fai ascoltare. Chi ti vuoi ascoltare? Ho la passione per la moda, infatti ho una linea di abbigliamento. Tengo la passione per la strassina, uno spot molto importante per me. Quando tengo gelo sto più a qualche guai di un gel. Ho una vita di un certo livello, perché posso decidere quando andare in vacanza, posso comandare altre persone. Faccio una vita in merda, ma posso dire le canzoni di Mauro nate ad alto volume. Io ti avrò, sono sicuro che ti avrò. Mi piace rilassarmi in una spa oppure andare a giocare a golf, andare a cavallo. Mi piace rilassarmi con le mie fumare fuori al bacone. Cerco di fare una bella sigaretta e poi parlare con i doni e i tuoi mariti che fanno il corno mariti. Buongiorno mariti! Ma vedi che fanno il corno mariti, una zocca. Nel mio frigo c'è solo gelato e champagne. Nel frigo lì non dico niente, perché mi hanno staccato il corno e si pensa molto. Come mi gira guido una Ferrari, una Porsche oppure ho il mio attista privato. Come una macchina di una punta a benzina. Ho pure un monopattino ai figli. Poi, se voglio prendere un pochino, mi ha affrontato il mio donino e mi ha abito con tre ruote. Che non fanno via la vecchia. Se ho qualche serata importante, di solito indosso abiti di Bionet o Marchesa. Pasqua, Natale e Peroschi! Nella vita ho sempre frequentato persone di un certo livello. Drogato, spazzatore, mariole, non sopate. Ogni tanto mi faccio portare un bicchiere di champagne. Ogni tanto mi faccio portare un bicchiere di acqua e zucchero, perché a me le capi sono bassi. Ho la mascherina per dormire con scritto Wake me up with champagne. Ho la mascherina per dormire con la scritta non mi scedate, se no va a boffi chi è morto. Spazzino si è brutto.